Mi viene in mente delle ragazze che ce la mettono tutta e che non pensano solo nella vita che i soldi sono così importanti e questo mi fa molto piacere che ci esistano. Associare qualche parola al termine volontariato? Associare buona volontà, talento perché ci vuole del talento per farlo, a forza e a questo. Grazie mille.